fan dei Ghostbusters, spero che sarete in tantissimi a vedere questo video perché anche oggi vi presento la Fair House. Perché ve la ripresento? Perché in realtà rispetto a un anno fa, secondo me, ci sono delle cose che sono, diciamo, riuscita a migliorare. Innanzitutto ho dato un look molto più simile a quella che è la Fair House nella realtà, quindi quella che hanno fatto a New York. Per quanto riguarda questa parte soprattutto, i fan avranno notato che quella dell'anno scorso era meno simile alla realtà. Quest'anno, anche grazie a delle tecniche nuove che ho imparato, grazie a un po' di studio, sono riuscita secondo me a farla veramente simile, che si avvicina moltissimo a quella appunto che vediamo nella realtà e poi nei film. Tra l'altro la stanno rifacendo a Londra, Londra arrivo, sappilo, arrivo, la stanno rifacendo per Ghostbusters Afterlife, il secondo capitolo. Allora, questa la vedete così, quindi con le mattonelle ed è posta così, diciamo, in maniera triangolare, perché poi di fianco gli fiancheggerà la strada alloggerà l'Ecto One, sempre della Toy Biz, in scala 1.6, mentre la Firehouse, anche questa in scala 1.9. Perché? Per i soliti motivi di spazio. Nessuno purtroppo ad oggi mi ha dato la possibilità di farla in 1.6, ma poi grazie a un gioco di prospettiva riusciremo ad alloggiare questa dietro e la strada di fianco diciamo, si giocherà così un pochino sulle proporzioni. Allora, c'è da dire che mi sono aiutata con una stampante 3D per quanto riguarda questa parte, mentre tutto il resto è fatto da me, a parte il logo luminoso di Notte si illumina, è una patch che ho comprato a cui poi ho creato tutta la struttura per essere così alloggiata. Di bellissimo secondo me questa Firehouse ha anche il discorso luci, perché? Perché con questo telecomandino posso cambiare i colori e vi assicuro che di notte è bellissima, cioè è un particolare bellissimo, posso sia cambiare la colorazione quindi della luce sia gli effetti, per esempio a me questo piace tantissimo. Cosa volevo però farvi vedere che l'altra volta invece non sono riuscita a fare? Non l'ho volutamente attaccata, quindi magari la vedete un po' storta. Perché? Perché secondo me questa Firehouse, cioè la base, è bellissima anche, e quindi qui secondo me in 1.6 ce la facciamo, perché in 1.6 arriverà qua, più o meno, solo questa parte intendo, qua. Questa parte può fare sia da sfondo ai vostri Toy Biz sia da sfondo all'Ecto One, perché tagliando, no scusate, tagliando no però, non mettendo la parte superiore comunque richiama la nostra Firehouse, sempre chiaramente con il mio stile di realismo e consumato per quanto riguarda la pittura, ha molte sfumature, quindi sia appunto grazie alla pittura ma anche grazie al fatto che ci sono elementi inconfondibili. Chiunque capisce che è la Fairhouse, no? E tra l'altro qui non l'ho potuto fare, ma si può fare anche il portone che si apre, quindi da cui diciamo può uscire anche l'Ecto One. Chiaramente parliamo sempre di un valore economico alto, qualora si dovesse fare in 1.6, e invece questa 1.9 completa abbiamo un valore di 1.200 euro, luci incluse, e niente, questo lo dico perché giustamente spesso mi chiedete i prezzi e le persone non hanno idea. È ovvio che se io ve la faccio in 1.9 ha un prezzo, se ve la faccio in 1.10, cioè scusate, in 1.12, in 1.18 e 1.24 ne ha un altro. È sempre un lavoro artigianale, è sempre un lavoro che richiede tantissimo tempo, però ovviamente il prezzo si basa anche sulle dimensioni, perché un conto è fare incidere i mattoncini per questa altezza, un conto è inciderli magari per la metà, è ovvio che il prezzo si va un pochino ad abbassare, quindi anche con questo video spero in realtà di rispondere a tanti vostri dubbi, perché
e mi scrivete, e vi ringrazio tantissimo nei miei social. Giustamente la prima cosa, uno è un po' indeciso, no? Su che valore dare ai miei diorami. Quindi il valore ve lo dico sempre io, basta che voi mi scriviate, mi mandiate la foto, vi faccio un esempio di questa e mi chiediate, Vane, questa è 1,9 e costa 1.200, ma in 1,18 quanto costa? E io poi vi farò un preventivo. E niente, penso di avervi detto tutto. Sono molto molto contenta di domani andare a consegnare questa Firehouse perché ogni lavoro dei Ghostbusters mi veramente fa, cioè anche mentre lo faccio mi fa veramente emozionare a dire poco e scoprire che la gente investa chiaramente sul mio artigianato anche così tanto mi rende ovvio, stra orgogliosa. Quindi con questa mia felicità vi saluto e vi aspetto nei prossimi video. Ed eccomi qui come vi avevo anticipato all'inizio del video e vi faccio vedere il diorama completo, ve lo faccio vedere di notte, sulle luci ci arriviamo tra pochissimo, ma intanto volevo dimostrarvi come i miei diorami comunque rimangono un lavoro artigianale, ma sono veramente resistenti. Stanno sostenendo in questo momento 68 kg, perché io peso 68 kg, e sono sopra la strada che fiancheggerà la nostra caserma, dove verrà poi alloggiata l'Ecto One. Quindi eccomi, sono proprio qui sopra e questo invece è l'effetto di notte, questa è la luce che amo, siamo completamente al buio, considerate, ma possiamo cambiare e mettere le luci che vogliamo, con anche gli effetti che vogliamo, sempre con questo telecomandino che io ho in mano. Quindi ecco, ci tenevo a farvi vedere in realtà anche la resa al buio, quindi diciamo anche la parte delle luci è una cosa che curo e che mi piace moltissimo curare. In realtà sono molto in ansia, felicemente in ansia, perché vedrò il diorama completo, quindi con l'Ecto One, che è una cosa stupenda, direttamente domani quando lo andrò a montare. Quindi spero che sarete in tanti a dirmi cosa ne pensate e vi saluto, ma vi ricordo che ci saranno tanti altri nuovi progetti sui fan, cioè scusate, per i fan come me dei Ghostbusters. Quindi rimanete con me e un grandissimo saluto. Ciao!